Musica Ancora Brivio Esce nel finale Lecce con grinta, con coraggio e con orgoglio Brivio ancora attaccato da Vidal che gli porta via il pallone Vediamo se la Juve sfrutta il contropiede Prova a partire proprio a sinistra del Piero Servito da un pallone lunghissimo su quale recupera Carrozzieri Buona partita di Carrozzieri di dietro Attento, quando non deve coprire tanto spazio alle spalle Quella difesa che rimane bassa Venta ancora col suo fisico Passa a giocare molto bene Carrozzieri che da un anno ormai è uscito dal suo incubo Due anni di squalifica per doping Positivo alla cocaina Poi si è impegnato molto proprio nel sociale Buffon sbaglia, sbaglia Buffon clamoroso Pareggio del Lecce Clamoroso errore di Buffon E pareggio del Lecce Veramente un clamoroso errore di Buffon E va a pareggiare Bertolacci per il Lecce 1-1 Era la terza volta che rischiava Rischiato nel primo tempo su di Michele Prima dando quella brutta palla E adesso qui ancora una volta E il Lecce pareggia L'hai sempre detto il calcio è strano Il calcio è strano Le partite le devi chiudere Clamoroso Buffon qui Clamoroso Bertolacci gli va in contrasto e fa gol Il calcio è strano Mancano 5 minuti Adesso la Juve deve aggredire In 11 contro 10 5 minuti di passione